THE END Sam, do you hear me? Sam, you're safe now? Where do you think you are right now? In the library. It seems that there's now a profiler. A profiler? They try to hear you. You've still found it. You deserve it. Ieri notte eri nella paluta Hai visto la ragazza? Ti sei fermata e chiamati i soccorsi La ragazza non era sola Giusto? Il tuo nome è Samantha Andretti Sam, ti sei scusato 15 anni fa E tanti anni ho imparato a non trascurare nessuna pista Cunigli Forse è giunto il momento di farle conoscere Banni We have to know what you remember now E devo arrivarci prima di noi Perché? La storia non finisce così giusto Because he is not outside but inside your mind And then you can't And then you can't And then you can't